Ciao a tutti ragazzi e benvenuti in un nuovo video, oggi siamo qui con Luisa e Gaia su FNAF su Roblox Ciao a tutti i miei cari alunni! Ciao! Buon giorno! Luisa ma che ti dimenticare? L'arma di Ghostbusters? Ghostbusters! Ghostbusters! Vado fuori, corro, ciao ciao! Atena Chica! No no, chiudo la porta! Apri la porta! Non devi chiudere la porta, è inglese di merda! Allora, allora raga, devi sapere che... Gli animatronics che stanno su Roblox... Eh, vada chi sta? E' rutto o cazzo? Porca di quella! Gli animatronics già sono partiti! Qui c'è Chiquita! Voi avete la torta io, no? Cos'è questa storia? Ciao Chica! Cos'è questa storia? Che voi l'avete io, no? E che ne sa? Ci vedi nello shop? Ghostbusters! Andiamo! Andiamo con te! Che succede? Chi è morto? Io! Non ci devo andare vicino agli animatronics! Non ti fanno niente se tu non ti avvicini! Ma perché è morto che sta qua? E che va l'inglese? Mi sono baggata! Mi sono baggata un secondo! Aspè! Foxy sta fermo! Ma che va Foxy? Mannaccia! L'inglese mannaccia! Non capisco un c***o l'inglese! Corri da fa! Prendi qualcosa! Io essere latina! Io essere latina! Ossi no! Raga qui c'è Cica Freddy Bonny! Mi... Luisa! Mi come fai? Raga... Chiamami Baldi! Ah Baldi! Ti piace qualcuno? Aspè! Che cosa c'è Ren? Che! Ho visto! Nuova ship! Luisa e Gaia! Oh cos'è questa storia di conquistarmi? Allora! Ma avete sentito una risata cattiva? Sì! Siedo! Hola! Mamma mamma! Che paura! Faccio io il capo! Andor! Aprite! Ma questo è un incoglialito! Oh la mia! No! Che paura! Raga! Raga! Aprite! Luisa! Scrivete in inglese che affernisce un po'! Ma te li sta fermo! Devi aprire le porte! Sì! Oè! Gaia ti sei trasformato in una foca! Ah! Se l'abbiamo fatta! Facci l'inglese! Che paura! Che paura! Adesso! Adesso! Adesso la vostra professione va a ballare! Ball di prima cammini con! Ma va in discoteca pur! C'è Mr. B! Bin! Come c'è Mr. Bin? Raga! Schip! Come c'è Mr. Bin? Oh, vai via dal mio boni Ya veni, facciamela la foto Luiz, facciamela la foto, ya La facciamela la foto Cheese Cheese Chica, eccola qui, chica, fammi il cheese Mi mangiamo nel sonno What? Baldi, what? Ma chi c'è qua? Ah, ma c'è Freddy, ciao Freddy Ciao, oddio Freddy, mi prendi su quelle gambe? No, oddio Sta partendo, sta partendo Oh, no, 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 no In che senso mi prendi su quelle gambe? Vabbè, ah, iniziamo alla seconda notte No, no, non dissociarti, eh Allora, notte 2 è la notte più difficile della mia vita Io sono nella sala No, dove siete? Stamme a casa, stami nell'ufficio Nell'ufficio, dove possiamo essere? Guys, sto qua Ciao, Aghi Andiamo Andiamo, andiamo Vieni, vieni, di qua devi andarli In questo grande corridoio Luisa, ma ti perdi pure tu Prima si perde Caia, ma lo tu Eh, vai qua Chiamatemi Baldi Ok, signor Baldi Baldi si incazza Allora, Baldi Ma secondo te gli altri youtuber Si chiamano con altri nomi Si chiamano con i nomi su Senza nomi Eh, volevo dire Senza nomi Con nomi Ah, eh, ah Luisa, mi senza la nene Ah, ma Baldi Baldi, sposa Si dice Chica Ma come si usa questa torcia? Dai, io non già nemmeno Utilizza una torcia Chica C'è mosse Vabbè Ah, c'è mos C'è mosse Bonny Ah Ah Naga Dobbiamo stare a tenda Foxy Io ne metto qua Il Fra Luisa, non andare C'è Bonny Ah, fra Voglio un po' di Poccon Vabbè raga Mentre loro mangiano i popcorn Vi ricordo sempre di lasciare un sacco di like E iscrivetevi al canale Che porterò un video su StumbleGuys Ok, vediamo le telecamere Allora, qui c'è Freddy Orca Telecamera Allora Allora Che sta succedendo Che è successo E' un po' di C'è C'è un po' di Stipo Pazzo Bonny Mamma Fui Uno Uno Adesso sono Uno Oh mamma Ma c'è Chica Mannaggia Stanno bloccate Ecom Ma Ma Già Chica Gaia Entra Guarda Ciao Chica Gaia Entra Che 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 come me Quando vede la mia prof Non mi fa panzare Schuol Raga Questo sarò io Quando tornerò a scuola Oh ma è scomparsa Veramente Sembro io Gaia Ligua Eh cosa vuoi Siamo No Apro la bocca Per mangiare No No Io mi dissocio No Cosa vuoi Infra Ma cosa mi guarda Mi sta guardando La farfalla Oh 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 La rossa farfall Che caccia Mi sta guardando Mi sta guardando La farfalla Quale farfall Ah farfalla Baccia Ho già capito Ma che cosa sa Ma non lo so Ma dillo a questo inglese Che ci sta provando con me Gaia Ha stato accorto a Baldi Ho paura Devo preoccuparmi No Non devo preoccupare Poi arrivo io Con il lancio fiamme No Che poi Baldi Diventa geloso Perché già ha detto Che Se sei Si Sto dicendo Che gli piace a me Gli piace a me E poi lui Ci assomiglia a Baldi Guarda Sei pelata Sei pelatina E' bella la tua pelata Grazie per i complimenti Guarda C'è il peluche Di Chica Della mia Chica Ciao Chica Guarda Apri Ti sfondo il cranio Ti sfondo il cranio Non devi più chiudere le porte Si consuma l'energia La pizzeria La pizzeria di Freddy Non di Baldi Raga Foxy Raga Foxy Sta muovendo Oddio Raga Foxy McDonald's Bad is basic Scosa Water No Aspen mi dissocio La Luisa e Gaia Brutte cose Raga Foxy Raga Foxy Raga Foxy Che paura La pizzeria di Gaia